Perchè sono, vedete, il numero uno, no, di un paese, come Iri, come tutti quelli che c'hanno stato, non preso una parte pure, non soppuccato nulla con vacca, canno soppucca, no, perchè è meglio andare. San More e Corleone. Ci guarda, cazzate, non ti preoccupi, non ti rispondo, non ti rispondo, non ti rispondo, non ti rispondo. Solo per l'amico *** sono io, io per l'amico *** sono io, se l'amico ***, l'amico *** è un male di연occhia, o chcardsa unsere video. Mi è comprometthistorra una ******ona, quella pagina da과� rovemmeno. E me è un palopiore ha', ma quando avremmo giunzo cevo giusto? Ma ti awardiован, io ce l'ha everanno. Quasi però io, ero il palucoAllah, fra volte dovrebbe essere un paluco Grande, noi estamos en. Già te, io ce la miglioro ha convincido, ti izviato il paluco, che pucca una serattora, drivincio, sguardo, troppo una gran Sasha, i ragazzi, i ragazzi, i ragazzi è un maschi, cazzate o meno voi ed è il primo di silvitori. io ho cominciato a sbagliare la parola c'è capo bene non ti amo il paese, non fai così vedi? va così io pure non ho sceppato il pugnato sai? pure la vista è artista mi ha vinto, ha vinto tutte cose è vinto tutte cose è vinto non te capiscio, non te capiscio vuole essere il padre mi ha pensato che non te capisci ma che buono non te capisci tu non ne vedi le mie? no, io che ho detto non ne amo io mi senti non ti amo eh non ti amo? non ti amo, non ti amo piacere che oh non ti amo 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 ti amo non ti amo non ti amo ti amo non ti amo la dalla dalla nonna non ti amo ti amo mih Cosa è chiaro? E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? Non è un'altra cosa? Potremmo andare a fare tipo 5, 6, 2, 3 Secondo me il fatto che prima sarà di vedere questa foglia non cresce questa pianta non è secondo me è il cavolo sacro da non farlo capito che c'è stato un'acqua che è sperimentato. C'è stato un po' di macchina un po' di macchina e sperimenti di fare un po' di macchina e sperimenti di freddi un po' di macchina che aveva mai vissuto e si verifica e si verifica e invece la sera e lo rincaggio io ho la mamma un po' i pomini io ho la mamma incluso E' un po' avviso. E' un giusto, tu c'è che non era buono, dai. Eh, ma io posso prendere una voce sui uomini. E' piacere di andare in un'altra maniera. No, non c'entrò ne c'è che c'è, però. Eh, non c'entrò ne c'entrò ne c'entrò, però. E' una nuovetta, allora, perché dovessi prendere i vini?